Lasciare il pelivaro! Dai su, Geronimo, dai! Perfetto! Mantenete le pesizioni! E' il pesizionato! Grepa, maledetto bastardo! Gli bati, postati! Gli diavo, Andrius, stai! Un'altra parte, un'altra parte. Memori! Unere kräfte nemen den Kontrollpunkt ein. Unere kräfte, kräfte! Kreta, maledetto kräfte! Kreta, kräfte! Siamo fuori! Grazie a tutti Avanti! Avanti! Voi in vorne! Unsere Gruppe hat begonnen, einen Kontrollpunkt zu erobern. Eroberung des Kontrollfunks! Voi in vorne! Noi, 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 noi! Noi, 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 noi! Noi, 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 noi! Noi, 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 noi! Il controllo della sonda è iniziale! A presto! Copritevi! Sì! Crea un punto di raduno! Un'altra gruppe ha begonnen un'controllpunt per avere. Un'altra gruppe ha begonnen un'controllpunt per avere. Un'altra gruppe ha begonnen! Il nostro testo è in controllo 1. Grazie a tutti. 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 Tutti pronti per il salto. Grazie a tutti. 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 e a tutti. Grazie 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 a tutti.